andiamo qua o sennò andiamo al motel c'è il modello si questo qua in teoria il motel no se non sbaglio quindi molto qua dove c'è stava? oh si io atterro proprio sopra sopra io atterro qua sulle case distrutte io atterro qua sulle R ok perfetto prima case distrutta solo una pistola bene benissimo benissimo qua c'è mitraglietta se la vuoi io posso pure le grane puzzolenti io ho le grane normale quindi se le trovi ok se le trovo te le dico arrivo capo c'ho 9 colpi bomba 5 colpi bomba 7 mitraglietta voglio trovare lo scar voglio provarlo andiamo a dire di ricordati di stare bene quel camioncino perché quel camioncino una volta è a 100.000 punti vero vero mi ricordo oscidoni oddio benerano quel camioncino quando lo spatti pregalo a vera maria furgoncino guai è troppo andiamo a prenderlo ho aperto c'è pure la jump eh sì questo pompa ti piace pure due barili ok non sono venuti da noi stanno andando per la casa arrivo materialmente come si è messo un famiglia bene bene 400 500 e 300 mentre spara qua anche di spara qua voglio prendere la zip l'impesso lì su ecco lì ha tirato ok me l'hanno finito mi curo si lo vedi si ero gli alberi 30 60 ho fatto 60 eh si si proprio come sta facendo il challenge destra destra c'è uno col cecchino destra 185 visto come sta col te attento eh non ti faccio chinà sopra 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 occhio 10 15 20 no lancerà al zento non ci credo non mi coppia non mi coppia craccato uno posso mettere la jump eh ti copro io sto cercando di farmelo anch'io eh i fattori di avere una cura sopra è quello il problema Ah, quello sì, certo Però Ci abbiamo una core in due Eh, sì, quello sì Quello è un problema Oh, gente, gente 30-60, morto Bravissimo Luttalo, luttalo, lutta A parte ci va, cure Ecco per quello sta bene Lo scar, lo vuoi? Prendilo Uno spasso, lo prendo Rampino, prendilo Due Rampino ce l'ho Andiamo Ok, buono, buono, buono L'hanno spaccato Guarda, guarda davanti Morto Non andiamo a bianco, non andiamo a bianco Ci spalano dalla montagna, eh No, l'ho fatto ballanti, credo Vabbè Morto uno Morto, morto, morto Ok, curiamoci, curiamoci Buildati, hai mattone, magari Che è più Attento la montagna tua Un fuckhead di sto loot Un fuckhead di sto loot Chuck Jag, go Spasso, viola Vieni Prendi questo Lascio questo Facciamolo, facciamolo Un Chuck Jag Sì, tanto Vai, tiramocelo allora Tiramocelo Copri, copri, vai Facciamo come prima Ti dici copri, copri No, no, sto coprendo Stavolta sto coprendo Ok, io ho tre puzzoletti Comunque Ok Questi assi nel game fanno buono Riprendi laggiù Eccoli Sono questi che erano qua Ci sparano anche a sinistra Ok, ok, ok Riprendo la loro posizione Arrivo da sinistra Dove stanno capire dove è la sinistra Era quel team con la bananita in teoria Mi sparano, ma non mi hanno preso Bene Ok, raggio Stanno il cecchino, quindi attento Se vuoi usiamo la jump Ok, vieni Ho fatto già la piattaforma Arrivo Ok E casomai ci mettiamo sul monte Preso e poi scendiamo Aspetta, aspetta, aspetta Eh, vero, vero Sparano Fatti scendino, fatti scendino Sì Scendiamo, attaccati al monte Attaccati al monte, eh Piano piano scendiamo Ti sto coprendo In caso che ti sparino Scendo anch'io Apposta, io sono safe Sono safe anch'io, a posto, eccomi C'è quella bananina che ci sta mirando da là Io ho 12 colpi lanciarazzi, quindi Così per spizio Così per spizio, per dargli fastidio Lì sotto all'angolo, un colpo qua Ok Aspetta, attento, no Da sotto a sinistra, dal muro, quello di ferro Sì, è la bananina che non l'abbiamo ucciso Sì, che l'ho Ah, io c'ho due falò, eh Aspetta, mi piace uno, c'ho due falò Vieni C'ho due falò, mica mi ero accorto Uh, la safe è verso di noi, eh Buono, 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 buono Siamo noi due, più loro due E uno che sarà questo qua in mattone, eccolo che si muove Quella è la bananita che era senza shield Sì Stiamoci attenti Quella va alla serata Stanno fidando, eh Spari, spari E' un attimo, se devo non usare l'ultimo E' un attimo Che l'ha fatto? Lì dentro lì, la bananita 30 30 Ma in chiave, non me l'ho preso un colpo Posto Oh, non prendevo un colpo con l'R Oh, non ne prendevo uno Poi va l'R bianco, infine partita Scusate, lo scarico, l'R bianco Ah, ombrello temporale No, non è bruttissimo E' quello, praticamente, semplice Con sta cosa messa sopra E c'è una capella, infatti Vabbè, basta L'importante è che abbiamo vinto Abbiamo fatto la nostra giocata E la bananita se l'è presa in quel posto Ne culo Grazie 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 Grazie